5, 4, 3, 2, 1. Che piacere di ritrovarci ogni sera a Via Steli di Sabientoni. Stasera è da giocare, da imparare. ma soprattutto c'è da giocare. Ad sapere stasera due magnifiche squadre che noi accogliamo, a squadra di Rossi, in cui Gian, Pierrette e Dumè che rappresentano il paese di Ciattana. Buonasera. Buonasera. Che ha giocato contro i Durchini. I Durchini stasera con Sofia, Dumè e Federico. Ieri giocano con i Guardiani Isolani. E sta giocando stasera sotto lo sguardo di Guida, che sta sempre alla radio, Mariangela Geronimi. E quello che è vero, ha sempre ragione e quando non ha mica ragione, non ha manco d'urto. È detta. Allora, il paese di Ciattana, siete voltati stasera? Perché ci piacciamo qui. E allora, che ci potete dire appena di più? Allora, Ciattana è un bel paese che si trova in Balagna. Siamo su più di 200 persone, abitanti, e abbiamo una parte a montagna e una parte a mare. E abbiamo la piaggia. Dimo una cosa che salutiamo tutti i nostri paesani. Ecco, è detta, Sciacamanetti li puri. Lucia Daninchi stasera è da giocare contro i Guardiani Isolani. Allora, Sofia, una piccola parola, non te voi? Noi siamo amici e mi fa un regalo a stomo di valore d'onore, Dumè, e mi fa la sorpresa di venire qui a fare l'emissione. Speriamo che da sarà buona sorpresa. La accogliamo con piacere, a Dumè accogliamo a tutti, ma è ma giocare, no? Di sicuro, è ma giocare a raffica. Allora, raffica veramente, cioè la risponda o più presto possibile a 5 domande più o meno facili, rispondete bene. 20 punti, rispondete mica bene, un perdite in onda. Siete pronti? Che gruppo canta O Ganto di l'Orso, l'inno di Lasea? Coscienza. E ti coscienza che è la risposta buona? E forza ASEA, stasera unite a cantare. Boh, è una bastiaccia che canta, ma Sciacamanetti li puri. Allora, continuiamo. Che famoso filosofo greco era un maestro d'Aristotele? Ah, Aristotele. Oh, di Platon. Épithète, non? Epitete. Non, Épithète quoi? Épithète, non. C'était... Non c'est Aristote. Non. Buon, l'avete o no? Aristote, mais... Uso maestro. Ie, uso... Che... faccio una risposta qui. Aristote. Delphes. E ti picchiato, ce la rispondo. Dici Platon. Nulla. Anche Delphes, non c'è mica qualcosa così. No. No, risposta valsa. Era Platon. E la giuntesa anche. La giuntesa. Ma non è mica abituato abbastanza presto, Ciuria. Platon, sicuro, ha dato a parola, tra altre, platonico. Ecco, continuiamo. Chi gol fusetti, se voi bagnati in Portipodu. Le golf di... Chi gol fusetti, se voi bagnetti in Portipodu. Portopolo. C'è mica da... Golf Usiamo Rugione di Portipodu. Warinco. Dunque, setti? Valin. Warinco. Risposta buona, ye. Come la legge canzone, Valin comme un beau golfe au fin fond de dentelle, que le Seigneur a dû dessiner de sa main, eccetera. Ben, bravi, conosciamo mica. Ma che la conosci? Si nato a hai sempre la giuppola di non te lo capo, sei sortito di Loeri. Così bravo, ecco me, poi continuiamo. Chi oggetto creato in Spagna
fatto con una placcona di metallo dio per far griare alimenti. C'est là. Che poi anche Mariange sa di più che noi. I durchini, Sì, i rossi ne picciato. Planchat. Risposta buona, J'ai entendu. Ultima domanda di Saraffiga. Che città toscana ha dato uso marmaro per fare un portago di cattedrale d'Ajaccio? Carrara. Siete già andati? Sì, io ci sono andata. Sì, certo. Sì, certo. Risposta buona, Bellissimo marmaro bianco, E o famoso Davide di Michelangelo è stato fatto in marmo di Carrara come adora Ibiza. 20 punti, Durchini, bravi, ma sono in testa, con 60 punti. E ma prova di ricordare appena, e ma giocare a varia via. Ecco, sa varia via, veramente, una domanda e 3 risposte possibili. E se non siete mica sicuri, avete la possibilità di domandare l'aiuto di una persona e un pubblico che vi verrà un joker. Allora, se un pubblico dice che conosce una risposta, fatevi conoscere, e Paolo Antone verrà trovato. Ecco, è detta. Allora, ma principiamo con voi, con i Durchini. Prima domanda, di che paesi sono originari i 168 paesani deportati da Moran in 1808? Allora, Isolaccio di Murbo, Cervioni o Ghisoni. D'où étaient originaires les 168 villageois déportés par Moran? Isolati do Giomurbo. Siete sicuri? Isolati. Riuscite a questa storia? Quasi su. Quasi sicuro. Risposta buona, Il famoso Moran, famoso, di dritta nomina, che ci ulia tanto. In 1808 manda 160.000 e paesani di Isolaccio di Murbo in ombra delle Alpi francesi. Ecco, a che paesi europeo appartiene l'isola di Gozo? Allora appartiene a Grecia, a Cipro o a Malta. Mica Gozo le Clown, hein? Je crois que c'est Malte. Alors, à quel pays Malte. européen l'île de Encore. Gozo appartient-elle? La Grèce, Chypre ou Malte? Malte. Siete sicuri? Volete mica domandare un aiuto? È decisa? Sì, siamo decisi. Motour. Che paura. Risposta buona, Come le, Giaccolo? Allora, Malta è un arcipelago di 4 isole in dove l'uomo abita, sicuro. C'è Malta, Abiumaiò, Comino, Manuel e Gozo. Non sapete mica in dove Malta, in dove Mediterraneo, tra Sicilia e Adonisia. Ecco, tocca a noi. Terza domanda. Di che causa Rosa Parks era una militante conosciuta? Allora, a causa degli amerindiani, a causa degli afroamericani o a causa comunista? A causa degli afroamericani. Siete sicuri? Era posata in un bus. È vero o no? La risposta buona, bravi. Allora, la sicura, famosa militante afroamericana fu a creazione di un movimento di diritti civili per i negri americani. È originaria dell'Alabama, un stato di Usudu in cui c'era sempre la legge contro i neri, sta legge discriminatoria. Diventa famosa in 1955 quando un'amica ha lasciato la sua piazza, un bus a un uomo bianco. Ecco, muore in 2005. È un grande omaggio gli è reso da tutti gli americani, enfin, e anche da Obispo, ma questo qui è mica più bello. Oh, bravo Federico, complimenti. Tocca a noi, ultima domanda di Savaria Via. Che famoso prete era cognomato Padre Rosso? Allora, Padre Rosso era Giuseppe Vesce, era prete Mariani o Circinello. Quel prêtre célèbre était surnommé Padre Rosso? Le cardinal Fesch, le père Mariani ou Cercinello? E se volete bien un joker, un piede mica risi. Allez, piamo un joker. Piede pure un joker Allora, che ma di tutta domanda- maniera fate dopo giochi Oh, bien, bovete, bien. Ecco, ma domandare l'aiuto di un joker.
Io penso che è fece. Allora, No. c'è qualche sia nel pubblico Qual è casa? che conosce la risposta. Bene, mi volete chiamare o vengo, Che famoso brede e ragugnuma do Padre Rosso tra Cardinale Vesce, près de Mariani, Près de a Mariani. Circinino. E sapete chi può vincere un regalato da un nostro partenario. Devo andare a cercare io. Qualsiasi risposta, dunque un piede mica un risica in onda. Bon allora, Allora l'abbiamo a scegliere, Paolo si Antonio. chiama Padre Rosso, vedo qui in pubblico uno che ha la maglietta che si vede. Ben, te, e qui, ta la maglietta arancio, ma non faccio l'onda, sappi la risposta. Allora, un po' di piazza per piacere. Sono mezzo appietinchi qui, Bon, risigadiamo 8, ma comunque faccio l'onda. Come ti chiametti? Mi chiamo Bartolomeo Siete di già venuto, e ho già giocato. Allora Bartolomeo, tra o Cardinale Fesce, tra près de Mariani o Cercinello, qual è su chi ragugnumato Padre Rosso? che mi proponete? Chi già i tre risposte? Vous pouvez répéter la question? Alors, Cardinale Vesce, près de Mariani o Circinello? Chi c'era giù pre de Mariani. O Bre de Mariano, dentro venite? Da Pietro, Ah, A ma detto nella rete. Allora, dite prete Mariani, Allora, i Rossi. D'altronde, cascabè a domanda. Qual è? Come si chiamava Padre Rosso? Era... Pedro Pedro Mariani. Mariani. Casca di incanti, ciò che non pensiamo. Allora, siete da consento tra me e Io due? non Io non consento. Suitete allora a sua risposta. Fiducia. Fiducia. Fiducia paga, risposta buona. Era o cognome di Bre de Mariani, o primo rettore dell'università, era originario di Gurbar, Ecco, mi piace, Regina sì. poi, e ha studiato dunque in un famoso e bellissimo convento di Gurbar, e chiamato Padre Rosso per via di sua erba e i suoi capelli rossini. E pare che uso nome, dirà Campus Mariani. Ecco, bon, brava Bartolomeo, si è vinto un regalo dei nostri partenari. E dopo passare via. 60 punti sempre, bravi, ma sono in testa, con 100 punti, complimenti. Bon, è una prova di pilare avanti, è una giocare a sfida. Questa sfida è semplice, è un schermo di verità che direte a noi cada decida di vostra prova. E secondo ciò che lo decidi, sapremo chi fa. Prima di tutto, se tu c'è un capitano o una capitana coraggiosa per raggiungerci qui, venite pure. Allora, Pietrina e Sofia, sciacamanetti. E on è... Siamo coraggiosi. Ma se c'è coraggio un petallone, bego. Allora, prima di tutto, ci vuole incoraggiscelo su Ce schermo. l'incoraggisce su screno. E su screno, girate vi bersugli, il pubblico. Su screno l'abbiamo da incoraggiare tutti insieme. Sapete come lo si fa? Ce la dagli un laggio di giocare con noi. Dunque, udiamo. Screno. Allora, va scelto immagine a chiarì. Allora, immagine a chiarì è semplice, ti davvero. Ci sarà un'immagine prima con si vede tanto e poco a poco, 20 secondi per 20 secondi, state a chiarì e quando voi ti trovi, direte verso la vostra squadra e domandate di picchiare un tuo vunzo perché qui, per il vostro tempo, avete una minuta. D'accord. Siamo pronti? Sì. Allora, si passa qui, diretti e ci puoi lampare lo screno. Ah, cosa verrà? Allora, ripetiti bene, avete una minuta e si chiarisce poco a poco. E ci vuole sapere chi logo è. Pare sopra un gratin. Casomai, anche i candidati, se voi sapete, aiutate i vostri capitani. Puoi ad aiutarli, In un pubblico piano, Potete aiutare, ma piano. Aspettiamo che lui si schiarisce appena. Allora, si da schiarire appena. Ah, si vede meglio.
Casomai, te tutto il tempo non da appilare le vostre spicchiette, sono vabbè. biglietti mica. On connaît Chi è una strada? Dis quelque chose. Ma voi volevo mica in ditta, Ah, se no. lo sapete mica. Allez, piano piano, ça schiarisce. Scuia. Che gusta fare? Ah, si vede meglio qui. Allora, qui se lo sapete, domandate di piccia. Allora, qui si vede meglio. Qui si vede benissimo. Qui si vede benissimo, davvero. Una giostra. Bergerie de... Allora, che mi proponete? Sofia. Cucuruzzo filitosa, no? Cucuruzzo o filitoso? Uno di due. No, un'amica filitosa. Cucuruzzo. Cucuruzzo. Mi proponete sta affare voi, eh? Buono screno, chi era la risposta? Ouais. Cucuruzzo, risposta buona, yeah. Dai, bravo Sofia. Questa è la vostra piazza. Cucuruzzo, che c'ha quella canzone magnifica. Cucuru, cucuzzu, palò. E dopo questa sfida, i Turchini, 90 punti, complimenti. Ma tocca in cui Rossi, 100 punti, siete sempre in testa. Andiamo a approfittare per fare un po' riduciati, quindi il pubblico. Sono venuti numerosi, sono finite le missioni. Le Petit Opéra, quello là. Le Petit Opéra sotto direzione di artistica e tecnica di Priscilla Antona, una ballerina che ci ha fatto una volta una prova che mi rammenta un qua. Allora facciano appena di jazz, di badu classico, barosole e anche contemporaneo. Complimenti, bravi Petit Opéra. C'è anche stasera l'Orchidea Sauvage. E ma puntare o yoga perché ora ci un po' usciapa o capo. Perché ma giocare a usciapa capo. Allora, su Sciapagapu ci vuole trovare in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. Allora ascoltate bene il primo indizio. Un soccorso, ma quasi, devo tanto ai capi cortini e forse anche a un detto calvese, come in Bastia, San Giovanni e un maestro in casa mia. Je ne suis pas corse, quoique je dois beaucoup aux aventuriers du Cap Corse et à un supposé Calvé. Comme à Bastia, Saint-Jean trône en maître chez moi. Christophe Colomb. Christophe Colomb. Responsabile. Mince. Allora, c'è una parte dell'indizio che va modo, questo è sicuro. Allora, ve ne do un altro per 50 punti. Prima di via la Cantegorsu, ho parlato spagnolo. So appena più meglio che a Corsica e avevamo tanti punti comuni. Ma non avevamo mica lo stesso presidente. Invece i Dalamoni e io odio a Donald Trump. Puerto Rico. Perché Puerto Rico? Oh. Perché Puerto Rico? Perché Cristofano Colombo che l'ha scoperto, che è un'isola americana, che è appena più maggiore che la Corsica. Mi pare che potrebbe essere... Il suo presidente allora è Trump. È Donald Trump. Perché faccio parte dell'America. E mi pare. Da che a poco da per la vostra piazza, Mariange, che mi potete dire di più? Grazie. Bon allora, Puerto Rico perché? Perché si tratta di capi cortini, ma i capi cortini in America ce n'era. Sono andati dappertutto appena in America. Ci sono capi cortini in America, che sono giunti... E più precisamente qui, perché? Non lo so. Allora, l'altro indizio erano in me ci sono tante famiglie con l'origine corse. Ci sono anche i scambi tra le due isole. Allora ci voleria organizzare un concerto in due tra Mai Pesce, Berondetto e Ricky Martin. Quello era un indizio. Eh ben, Ricky Martin, l'ascoltiamo. Un pasito para Ale, come chi balla qui? I un pasito ballanini. para atrás. Venite qui. Sofia, vieni qui. No, Venite qui. Allez, venite. Ale, venite. Sofia, venite. Ale, appena. E quelli che ballano. Ale, quelli che ballano appena i
Vabbè. Voilà. Ah, Allora. vabbè. Puerto Rico. Risposta buona, Allora Puerto Rico, isola di Caraibe, scoperta da Cristóvão Colombo in 1493. Dopo in 2 anni si è fatto l'America e Puerto Rico. Diventa un'isola spagnola e dopo francese e dopo americana. Al XIX secolo tanti corsi di capicorso ci sono andati per sfruttare il tabacco. Oggi è un statuto appena particolare, posto che è un territorio chiamato non incorporato degli Stati Uniti con 3 milioni e mezzo di abitanti. Certi domandano che il paese sia considerato come un vero Stato americano, d'altri invece vogliono l'autodeterminazione. Te avete sempre 100 punti, ma siete in testa, 140 punti, complimenti. Noi abbiamo compiato piano piano, abbiamo ascoltato e abbiamo tirato soprattutto un velo di melodia. Allora, sul velo di melodia, vado a spiegare. Abbiamo ascoltato un po' di ritagli, di canzoni, se voi conoscete, vi potete pigliare 10 punti, ma se voi rispondete mica bene, perdete 10 punti e i regaletti all'altra squadra. E per cui, sai, prima di picchiare, riflettete bene, un nome della canzone, un nome dell'artista, e possiamo principiare? Allez. Allez. Marianne. Le plus beau de tous les Lui appuyé, hein, tangos du monde. C'est Tino Rossi, hein. Hai appoggiato prima, hein. Non, c'est pas Tino Rossi. Que j'ai dansé dans vos Non, bras. c'est qui C'est vrai, hein? Oui, mais c'est pas Tino Rossi. D'autres tangos à la ronde, Je vais t'aimer, hein? Mais mon cœur Ça sera pas le film. n'oubliera pas celui-là. Ah, Marianne! Voi dunque avete picchiato. Sono i Rossi che hanno picchiato, scusate. Che volevo dare appena di punti, ma bon, faccio in onda. Allora, i Rossi avete C'est picchiato, le che plus mi beau tango dite? du monde, mais l'interprète Ah, è conosciuto, è famoso. famoso. Il a Mica Tino l'accento Rossi. marseillaise. Alors. No, non Ah, qui ci vuole la risposta buona. Oui, oui. Allez, proponete, faccio in onda. Non, mica Tino Rossi, lui. Non, c'est pas Tino Rossi. Bon, qui ce la la propone? risposta. Non è mica Fernando. Perché non sarà Michaelo? Allora, Tino Tino Rossi. Tino Rossi. Mais... Beh, dico così, ma non dico mica No, mais risposta. no, non, Tino Rossi. Michele, ma fa bon, dimmi così. Plus beau tango du monde, Tino Rossi. Ci ho mica ascoltato, certe volte dico bugie, eh? No, no, mais bon, No. non mica. No, ma qui va inditato, risposta buona, Près de la grève, souvenez-vous. Ma io subito sì. Ah non. Allez, appena di music, ascoltati. Lo vedevi allora? Paul de Line, Toto. Devi fare une blague, no? Toto. Risposta buona, Ehi. Conosciuta questa che ascoltati. Di qui so fatti a lutto fare Chi mi dite? Alguno Allora, ascoltate, a ascoltate. letta d'Argentina e di Canta Bubulu Corso con Giancarlo Papi. Preciso, risposta buona, oh. Allez, ascoltiamola. Sophie, volete badare? Allez, un côté. Eh beh, sicuro, chaque manette là. Sarebbe cadiloso suo marito meno. È bravo, boh. È in un pubblico. Avvirando subito, 5 minuti. Laurent Voulzy, le cœur grenadine. Brava Sophie. Allora, chi mi dite? Cœur grenadine, Laurent Voulzy. Cœur à la menthe, cœur grenadine, risposta buona.
E passo l'ultimo ritaglio. Qui che risponde a me, e ben, lo ringrazio perché è uno dei miei preferiti. Ascoltati. Fatemi piacere, eh? Tutti insieme. Canta bello un po', canta. In inglese, come una vacca spagnola. Hymne Questo weekend, no. Oui, Allora, in se for the weekend. la posso dare in corso, eh? È un inno a domenicata. Allora, che mi dite? Hymne for the Weekend e c'est Coldplay. Anche assai, risposta buona, yeah. Coldplay, sono meravigliosi, sono. Abbiamo ascoltato una Ah, per farmi piacere, ascoltiamola lì. Insieme, fatemi piacere. Allez, chorégraphie. Allez, chorégraphie. E poi in casa vostra, ballate! Mettete dentro il nostro votolio. E così Ci campiamo! ci campiamo sempre. Coldplay! Coldplay è un gruppo famoso e mitico, per me è uno dei miei preferiti. Mi è fatto piacere ringraziare a Sciacamanetti lì. E poi ti è fatto piacere ai telespettatori che gli piacciono anche Coldplay. Ecco. Allora, dopo aver tirato su Vilu, i Rossi, 110 punti, bravi, Sciacamanetti lì. Ma i zapientoni di stasera sono i Vargiani Isolani con 180 punti, complimenti. Ma un Vinivetti, non ha perso stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno dovuto pigliare cura degli stessi e di Azogaz a quelle creazioni profumate di Corsica Essence. Gli altri sono da gamba con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Da qui a poco ritornerete i notiziali, ma noi stasera è una bellissima partita tra due belle squadre che noi ringraziamo. Assai, assai. E anche un pubblico meraviglioso a Allora, stasera ringraziare. di Beraghi abbiamo avuto un pubblico eccezionale e volevo rendergli un omaggio. Allora, a tre avete da sciaccamanare come mai non avete sciaccamanato. 1, 2, 3. Ecco, Allora, qui sì, ecco, una sciaccamanata. c'est come elli, volete qui a giocare. No pubblico, ho tutto ciò che volete a baciare Paolo Antonio, o balla con ello, gli faccio le facce. Volete anche baciare, è facile. Sapientoni.tv qui. Noi ci tocca ringraziarvi, Mariange, ringraziarvi ogni sera, ci non para, ci va ci rida. E di più che una sapientona, è una teatrina di prima drinka. No, ma si va anche tu, vai. E rossa come un pompagiolo, ma stasera, No, mica vero. stasera noi o meno, abbiamo giocato. Abbiamo imparato. Ma soprattutto ci Ci siamo. siamo. E si vede, a ringraziare, a presto.